come amore è molto buono questa è la danza della bontà e la danza della bontà questo è il caramello buono? sì, anche Leo, se lo vuole non lo vuole, io vuoi cioccolatino? però io ho una di colore rosso rosso? c'è rosa, amore, c'è rosa e argento rara? rosa meglio la rosa, l'ara che sento io rara? apri, apri ragazzi, prima la vita e poi la mamma no, insieme, amore prima la vita e poi la mamma no ora la mamma volevo una foto di coppia ecco le foto di Leo vitto? ciao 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 ciao